Grazie a tutti. 3. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 6. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 22. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 29. Nero. Hai vinto. Fate il vostro gioco. Grazie. 2. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. 2. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. 2. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. 3. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate, prego Nulla va più, grazie 3, rosso, hai vinto, fate il vostro gioco, grazie Ultime puntate, prego Nulla va più, grazie 21, rosso, hai vinto, fate il vostro gioco, grazie Ultime puntate, prego Nulla va più, grazie 4, nero Fate il vostro gioco, grazie Ultime puntate, prego Nulla va più, grazie 18, rosso, hai vinto, fate il vostro gioco, grazie 18, rosso, hai vinto, fate il vostro gioco, grazie Ultime puntate, prego Nulla va più, grazie 34, rosso, hai vinto, fate il vostro gioco, grazie Ultime puntate, prego Ultime puntate, prego Nulla va più, grazie 24, nero, fate il vostro gioco, grazie Ultime puntate, prego Ultime puntate, prego Ultime puntate, prego Nulla va più, grazie 18, rosso, fate il vostro gioco, grazie 18, rosso, fate il vostro gioco, grazie 17, nero, hai vinto, fate il vostro gioco, grazie Ultime puntate, prego Nulla va più, grazie 17, nero, fate il vostro gioco, grazie 18, rosso, fate il vostro gioco, grazie Ultime puntate, prego Nulla va più, grazie 17 Nero, hai vinto, fate il vostro gioco, grazie Ultime puntate, prego Nulla va più, grazie 27 Rosso, fate il vostro gioco, grazie Ultime puntate, prego Nulla va più, grazie 23 Rosso, fate il vostro gioco, grazie Ultime puntate, prego Nulla va più, grazie 0 Verde Fate il vostro gioco, grazie Ultime puntate, prego Nulla va più, grazie 32 Rosso, fate il vostro gioco, grazie Ultime puntate, prego Nulla va più, grazie 35 35 Nero, hai vinto, fate il vostro gioco, grazie Ultime puntate, prego Nulla va più, grazie 0 Verde Verde Fate il vostro gioco, grazie Ultime puntate, prego Ultime puntate, prego Nulla va più, grazie 21 Rosso, hai vinto, fate il vostro gioco, grazie Ultime puntate, prego Nulla va più, grazie Nulla va più, grazie Nulla va più, grazie Rosso, hai vinto, fate il vostro gioco, grazie Ultime puntate, prego Ultime puntate, prego Ultime puntate, prego Nulla va più, grazie 20 Nero, fate il vostro gioco, grazie Ultime puntate, prego Ultime puntate, prego Ultime puntate, prego Nulla va più, grazie Nulla va più, grazie 31 Nero, fate il vostro gioco, grazie Ultime puntate, prego Ultime puntate, prego Nulla va più, grazie 2 Nero, fate il vostro gioco, grazie Ultime puntate, prego Ultime puntate, prego Ultime puntate, prego Nulla va più, grazie Nero, fate il vostro gioco, grazie 21 Rosso, hai vinto, fate il vostro gioco, grazie Ultime puntate, prego Nero, fate il vostro gioco, grazie 21 21 Rosso, fate il vostro gioco, grazie Ultime puntate, prego Nero, fate il vostro gioco, grazie 27. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie Ultime puntate. Prego Nulla va più. Grazie 21. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie Ultime puntate. Prego Nulla va più. Grazie 8. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie Ultime puntate. Prego Nulla va più. Grazie 16. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie Ultime puntate. Prego Nulla va più. Grazie 28. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie Ultime puntate. Prego Nulla va più. Grazie 9. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie 9. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie Ultime puntate. Prego Nulla va più. Grazie 20. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie 30. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie Ultime puntate. Prego Nulla va più. Grazie 19. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie 19. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie Ultime puntate. Prego Nulla va più. Grazie 18. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie 18. Rosso. Hai vinto. Fate il vostro gioco. Grazie 19. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie 19. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie 11. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie 19. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie 19. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie 19. Rosso. Grazie Ultime puntate. Prego 20. Rosso. Nulla va più. Grazie 20. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie 20. Rosso. Nulla va più. Grazie 20. Rosso. Nulla va più. Grazie 20. Rosso. Nulla va più. Grazie 21. Verde. Hai vinto. Fate il vostro gioco. Grazie ultime puntate prego nulla va più grazie 27 rosso fate il vostro gioco grazie ultime puntate prego nulla va più grazie 19 rosso hai vinto fate il vostro gioco grazie ultime puntate prego nulla va più grazie 18 rosso fate il vostro gioco grazie ultime puntate prego nulla va più grazie 21 rosso fate il vostro gioco grazie ultime puntate prego ultime puntate prego nulla va più grazie 5 rosso fate il vostro gioco grazie ultime puntate prego ultime puntate prego ultime puntate prego nulla va più grazie 21 rosso fate il vostro gioco grazie 21 rosso fate il vostro gioco grazie ultime puntate prego nulla va più 20 rosso grazie 20 rosso fate il vostro gioco grazie 30 rosso hai vinto fate il vostro gioco grazie 20 rosso fate il vostro gioco grazie ultime puntate prego 20 rosso fate il vostro gioco grazie 22. Nero, hai vinto. Fate il vostro gioco. Grazie Ultime puntate. Prego Nulla va più. Grazie 7. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie Ultime puntate. Prego Nulla va più. Grazie 30. Rosso. Hai vinto. Fate il vostro gioco. Grazie Ultime puntate. Prego Nulla va più. Grazie 32. Nero, hai vinto. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie Ultime puntate. Prego Nulla va più. Grazie 34. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie Ultime puntate. Prego Ultime puntate. Prego Nulla va più. Grazie 34. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie 34. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie 34. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie 31. Nero. Hai vinto. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 34. Rosso. Hai vinto. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 23. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 14. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 10. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 15. Rosso. 10. Nero. Hai vinto. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 15. Rosso. 16. Rosso. 16. Rosso. 17. Rosso. 18. Rosso. 7. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 22. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. 8. Nero. Hai vinto. Fate il vostro gioco. Grazie. 9. Nero. 10. No. 15. No. 15. No.